piccolo focci focci no finalmente sei qua devo chiederti una cosa importante per via della pozione quale pozione niente quale è il tuo colore preferito tesoro il verde di lanterna verde anche il mio lo sai vuoi che mi travesta come lanterna verde no no stai bene così come sei ok sai dirmi cosa che ben mi ama mangiare le mie compagnie di ginnastica hanno preso tutte quante una cosa per lui gli fanno una sorpresola non saprei pizza al burro con peperoni esiste senti magari ti va di uscire sabato sera sicurati si itan io ti amo ti ho sempre amato me ne sono soltanto accorta un po in ritardo guarda ok ora vado a comprarci due bei cardigan uguali ciao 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 ciao